Signori, l'iconcina, la prima della serata di mio fratello, VeroAlpha, 3, 2, 1, e andiamo con questa icona tutta romantica, tutta, tutta laggante, ma vede, oddio, è brutto, non metà bright Vabbè, però ti posso dire, un Michael Owen tutto romantico, me l'accollo, non è una merda, tendente al fare schifo, tendente al fare schifo, però meglio de bright, meglio de bright, si rientresa via a ombra, e trato via a, ok, centrocampista, chi può sci? Nessuno difensore? Allora, ti devo dire la verità, frate, questo switchato cdc, non è male, questo cdc all'angolo cantetti, fidi, non è male, non è male, ne sa un tot, frate, ma guarda che playstyle se che c'ha Lui, ti dico che è una mezza, è una bella win, secondo me, quanto costa il giorno d'oggi? 3, 2, 1, e andiamo con questa iconcina tutta romantica La medaglia? Francia? Riberi? Oddio, può essere Riberi o quello là, Pires? Frank! Riberi! 1.300.000, una merda, ieri l'ho provato, a partiti scherzi, a me non è piaciuto, però frate, 1.300.000 di Cristiano, questo sì, so tutto Frank, a me non è piaciuto, non ribadisco, ieri l'ho insultato in tutte le lingue, però frate, Riberi bene bene bene, eh, Riberi bene bene bene, Frate, De Seiji, te fidi, io me fido, te fidi, De Seiji, 3, 2, 1, andiamo con sta bambiera francesotta, so tutto De Seiji, guardami Oh! Chi è? Presi che? Non poteva essere canto, no Mamma mia, frate, questo non ci ha fatto, rimane male Mamma mia E andiamo con questa iconcina, max 89 Vabbè Se hai risparmiato i soldi da SBC, dimmi che ne hai fatta SBC Pensa che, pensa che lì ti sia fatta SBC, no, no, no Perché non ha scondito, perché non mi ha chiesto No, però ti posso dire che il portiere ne sa, eh Oggi, bro, l'abbiamo ripetuto, Kerry Hai casato, il gioco è morto Non c'è che tu sei fatta SBC Beh, bro Comunque Smaicola ci ha 400k, le posso dire? Mi faccio Smaicolo oggi o aspetto domani con l'icona? Molte porre che trovi Smaicolo il doppione E lo troviamo, bro Dai, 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 non molliamo E' il fenomeno, 3, 2, 1, andiamo con questi Iconcina Dal drop Sublimeggiante Inghilterra DC Dammi Ferdinand, ti prego Dammi Ferdinand, ti prego Dammi Non è male Non è male T'assicuro c'è l'onno scambiabile Tipo da inizio al gioco Non è male Poteva essere io Però non è male Tei fiti? Non è male Bella hit Buono, buono E' il suo fare Poi Nicola Inglese Linka Bellingham Tutti i campionati Tipo Ego Ye Tipo Ego Ye Ma poi qua c'ho un brufolo Regà, roba di maionese Proprio questa sta pastura Germania Difensore Vabbè Oh mi pare garantito sto lama Però ti dica la verità Regà, un bel mediano lui Lui lo mette in mediano Stile Cantè Bel giocatorino Non ha Ha degli ottimi playstyle C'è il passaggio lungo Il cross E Ero il gioco d'anticipo L'intercetto Lui è molto automatico L'ho provato lui Lo posso assicurare Lui è un bel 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 giocatore Ve lo assicuro Non è argentino Spagna Tutta Non è spagnolo Calma Portogallo 3-2-1 Non è portoghese Italia Non è italiano Calma Netherlands Olanda È brutto È brutto frate Eh questo è brutto Questo è proprio L'emblema dello schifo Dell'Icon Una bara Ma veramente Mbappe if esiste? Ma faccio una domanda Ma serio Mbappe if Ha aperto l'Icon così? Sei impazzito? Oh Ho tutto sto Icob Vabbè Il frate Gli è partita A Shabaraba Gli è partita Frate è così Oh buono sto Iscob Questa è una hit Peccato per tre te debole Però il coso del dribbatore È grosso È buono questo Quest'anno è buono Incredibile L'anno scorso Non si poteva vedere Quest'anno è una hit E poi la carta Ne manco male Guardate Non mi ha fatto bettare Sei impazzito Andiamo Con questa Iconcina 3-2-1 E avamogli Così Va vede? Vabbè Gli inca con Zincenco Forte Vabbè Vabbè Mica è male Ciambertiro Oh ma non vedi 90 di tiro Questo quest'anno È meta No Andrea No No Mi allontano fortemente Non è brasiliano Però Che gol Che fa Il fenomeno Lascialo là Qui c'è Che va Andiamo con questa Iconcina Max 89 Vi dico la mia prediction Bars 3-2-1 Vai col tango bro Vabbè Te posso dire Hermessi di Barkani No di Carpazzi Hermessi di Carpazzi Frate Col power shot Te posso dire Hermessi di Carpazzi Bello Andrea A Smith Te ne è male Rockback Come vuoi di male 3-2-1 E andiamo Con questa Sontuosa Iconcina Max 89 Vai No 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 Te prego Te prego Mamma mia frate Che schifo Che schifo Niente frate Veron Veron Male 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 Raga Male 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 Andiamo con questi Iconcina Max 89 La dedichiamo a Dalle Cieli Frate Se troviamo niente La colpa è sua Se troviamo qualcosa La colpa è sua 3-2-1 E andiamo Olanda Brutto Fan pezzi Eh Non bene Eh Franks Non bene Hamos sculato L'altra volta Però non bene Ceva sta pezzi Spermo che sia una sculata Vai con Ferdinand Allora bro Classe in vale Sta pezzi Un dc Bro Un dc Bro Frate Vai con questo Enrico Larsson Era un incrocio Tra bro E frate Mi sono sbagliato Frate Vai con Larsson Sta tutto rinvio lungo Vamonos 3-2-1 This is for you bro This is for you I think that This is Rio Ferdinand Te l'ho detto In English Fluently Perché almeno Lo troviamo English Rio Ferdinand One at One at Gems Vannamos Anche in Irlanda Se parla comunque Inglese Quindi Roigin Gran giocatore Perché frate Ha sentito la lingua Vedi che lo sa fare E neanche male Torres Dichiarato 3,2,1 e andiamo con questo Torres garantito Frate ma esce la clip dell'anno Dichiarato frate Torres ti serviva un attaccante Prego bro Guarda Klyvert Il terzo Klyvert Ma non vedi che sta tu tonfaia frate E dai E dai è Justin Patrick Klyvert una hit frate Però punta trovata Cioè hai capito stavamo lì Ma per fin si trova frate si trova solo Klyvert Andiamo con questi con Cina Max 89 dal drop Cantonesco E no è riso Spagna TT Oh frate Mazzà che pippa sciabbi Alonso Tu li paghi Ok Prego E' brutto Brutto sciabbi Brutto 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 2-9 Argentina Buono Frate Olanda è una merda Ecco Olanda è una merda M'ha dato roba in vampeto frate Che gasa eh Gasa Cacca la meta Cor dribblatore Cor tiragiro Cacca la trivela Oh gasa eh Che poi ti posso dire Che questa non è male Mi fido di mio fratello Lo zappa 3-2-1 Andiamo con l'icona di fabba Francese per il bro Vediamo Magari Frate comunque è garantito Tra vampersi e Mamma mia frate Vampersi almeno L'ho scordato Frate ma questo esiste ancora Ma lo cacciate dalle icon Ma ancora icon Questo porco Ma questa è una condanna Ma questo da xbox Che c'è icon Ma basta Ma basta Ma me lo togliete Pure la calamita C'ha quest'altro Mamma mia Questo c'ha più oio sui capelli Che quello che sa Quello che sa il comp Ma basta America Vai con st'icona Vai con st'icona Si impiagni Xarulis impiagni Vai In grittiera di C Non bene Vabbè Bright non male Non male Considera che Bright C'ha la C'ha Dico una cosa Bright C'ha la stessa Personalità di Pasquale Oliwa Sotto i miei piedi Quindi Schmeichel Vai Schmeichel Ho comunicato Te prego Ferdinand Te prego Ferdinand Te prego Prego Oh No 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 Bertolo Prego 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 Il DC più forte del gioco Shane Mark my words Mark my Ma è scritto My M-I-Words U-O-R-D-S Mark my words Il DC più forte del gioco C'è il DC più forte del gioco M-I-Words Gli tones